C'è tutto sgancio rapido, guarda, guarda quel freno, eh, freno a mano, guarda, guarda il freno, eh, chiamata, è bello, questo è bello, guarda lo fatti, bello, quel, io voglio, c'è anche la mole, hai visto la partita? Eh, infatti, guarda, c'è anche la sospensione, inquadra la sospensione, e inquadra, guarda, con i racing, più e meno con il meccanico, più lo guarda, no, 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 Grazie a tutti.